Che mai più sarà così How do you feel? Mi piango, piango fra poco I'm really happy, I'm really happy I'm really, really happy Chi vorresti dedicare la vostra vittoria? Ai miei genitori, io amo i miei genitori Che mi hanno sempre sostenuto A che pensato? Io non avrei mai creduto di vincere La cosa più bella di sempre Grazie